Ehi, Kirill! Perché è scappata? Kill, ma che cosa stai facendo? Resta, no, resta dove sei! No, dannazione, lì c'è Thomas! No, adesso lo prenderà! Morirà, lo investirà o lo mangerà! Sì, allora, no, Thomas l'ha visto! Bene, basta! E adesso è la fine, Kirill, forza! Forza, corri, scappa, scappa! Corri! Cavolo! Spero davvero che abbia fatto in tempo a scappare! Oh, mamma! Lasciami stare, stupido treno! Vai, non so, da qualche parte lontano da me! Oh, se n'è andato! Ha funzionato!